Buonasera. Allora, Traduce in francese. Bonsoir. Bonsoir. parto con una piccola domanda a Radu che riguarda la data. Mi domandavo quando ti abbiamo invitato perché hai scelto di venire qui proprio il 14 luglio o se questa è una scelta casuale. Parce que je voulais qu'on fête le 14 juillet avec Daft Punk à Rome. Che volevo festeggiare il 14 luglio con Daft Punk a Roma Et avec un concert, e anche con un concerto, même si c'est Tchaïkovski. anche se è Tchaikovsky. Quindi tu già sapevi che avrebbero suonato i Daft Punk oggi? Je sais tout, je fais partie des services secrets. So tutto perché faccio parte dei servizi segreti. Siamo felici di sentirci così protetti oggi allora. La musique vous protège, l'amour vous protège et l'humour vous protège. La musica vi protegge, l'amore vi protegge e La musica vous protège. la musica vi protegge. Poi faccio una domanda di carattere invece più diciamo di iniziativa. Perché hai deciso di accettare questo invito oltre per poter incontrare Anna che ringrazio per averci aiutato a organizzare l'evento? D'abord, je remercie aussi ma grande amie, je pourrais dire ma sœur Anna, Innanzitutto vorrei ringraziare la mia grandissima amica che potrei chiamare sorella Anna, qui nous a aidés à faire le lien avec ces jeunes incroyables. che ci ha permesso di entrare in contatto con questi ragazzi incredibili. Merci d'être là ce soir pour leur rendre hommage parce qu'ils sont géniaux. Grazie per essere qui tutti oggi per rendere omaggio a questi ragazzi che sono veramente incredibili. Et ils sont des vrais amoureux de cinéma. Sono dei veri appassionati innamorati di cinema. Ils vous apportent le cinéma à Trastevere et c'est pas fini. Ils ont des projets incroyables. Vi stanno portando il cinema a Trastevere e non finisce qui perché hanno dei progetti in testa che sono veramente eccezionali. Suivez-les, dans quelques mois, il y aura un événement incroyable qui vont vous faire la surprise. E continuate a seguirli perché tra qualche mese succederà qualcosa, vi faranno una bellissima sorpresa. Donc votre enthousiasme et votre amour m'ont convaincu à venir et je vous soutiens à fond. Il vostro entusiasmo e il vostro amore mi hanno convinto a venire e vi sostengo tantissimo in questo progetto. Campione del mondo. E con l'altro amico dove c'è io? Federico. Federico e tutta l'equipe. Pardon, hop. Allora io passerei al film, così ci rivediamo qui dopo il dibattito per le domande aperte con la piazza. Quindi vi ricordiamo che a fine proiezione potete fare delle domande o seguire comunque il dibattito. Non lo so, se vuoi aggiungere qualcosa prima del film. Moi je croyais qu'il n'y avait pas de film et que je racontais moi le film pendant 2 heures. Pensavo che non avremmo proiettato il film e che avrei potuto parlare per 2 ore. Siamo ben disposti a sentirti, però J'ai appris suonare i Daft Punk per 2 ore. J'ai appris à chanter et à danser Tchaïkovski. Ho imparato anche a danzare e cantare Tchaikovsky se volete. Io mi faccio indietro e... No, merci, bonne projection. Grazie. Grazie e buona proiezione a tutti. Parto con una domanda un po' che collega le tue varie opere, l'importanza del viaggio, come penso, almeno io l'ho vista come una ricerca sia di un'identità personale, di una verità personale, ma anche una ricerca collettiva di identità. Oui, c'est un peu complexe. Disons, le film est effectivement aussi une recherche d'une société idéale, Vero, il film è anche una ricerca di una società ideale, un dialogue entre les barbares de l'Est et les civilisés de l'Ouest, un dialogo tra i barbari dell'est e i civilizzati dell'ovest. mais c'est une blague. Hein. È una battuta.
mais aussi effectivement la question qui se pose, quel est le dialogue entre l'individu, l'individualité et le collectif, le violon solo et tout l'orchestre. Ma è vero che il tema è anche il dialogo tra l'individuale e il collettivo, quindi il violino da solo, il primo violino rispetto all'orchestra, Qui est la grande question depuis le début de l'humanité de nos sociétés. che è la vera domanda da quando è iniziata l'umanità riguardo alla società. Donc le concert, la recherche de l'harmonie ultime, ça peut être aussi une question politique et sociale. Quindi la ricerca dell'armonia ultima può essere anche una questione politica e sociale. Questa scelta di Tchaikovsky è legata al violino o ha anche altri motivi? Quand j'ai écrit la scène, je ne savais pas encore quelle symphonie j'allais utiliser. J'avais besoin d'une symphonie pour orchestre et violon. Quando ho scritto la sceneggiatura non sapevo ancora quale sinfonia avrei scelto, ho bisogno di una sinfonia che andasse bene per il violino e per l'orchestra. Et j'ai réécouté tous mes vieux 33 tours, E ho riascoltato tutti i miei vecchi 33 giri, tous les compositeurs russes, tutti i compositori russi, Shostakovich, Rachmaninov, Tchaïkovski. Tchaikovsky, Et j'ai redécouvert le concerto pour violon et orchestre de Tchaïkovski. e ascoltando tutti questi pezzi ho riscoperto il concerto per violino e orchestra di Tchaikovsky Et j'ai eu l'impression qu'il avait écrit pour le film. e ho avuto l'impressione che fosse stato scritto per il mio film. Il y avait tous les parties, la partie du début de 40 secondes d'orchestre, C'erano tutti i pezzi che combaciavano, i primi 40 secondi dell'orchestra, où l'orchestre doit jouer mal. dove l'orchestra suona male, Après, il y a un solo de violon qui Oui. fait à peu près 30 secondes, poi c'è un assolo di violino di circa 30 secondi, dont j'avais besoin pour réveiller l'orchestre. che era necessario per me perché serviva per risvegliare l'orchestra. Et après, il y a le crescendo ensemble, violon et orchestre, donc tout semblait écrit pour la dramaturgie de l'orchestre. E poi c'è questo crescendo di violino e orchestra e tutto sembrava scritto per la mia storia. Et tous les plages, même les plages où il y a moins d'orchestre pour que lui puisse raconter en voix off l'histoire, et après avec le crescendo, après la voix off de l'histoire. Tout était extraordinairement ajusté pour le film. Tutto era magistralmente creato come per il mio film, anche le parti dove non è così intensa la parte dell'orchestra, quindi poteva aggiungere la voce in cui lui avrebbe raccontato la storia per poi ripassare in questo crescendo che rendeva tutto magico e perfetto per quello che volevo raccontare. Mais après, on a travaillé avec le compositeur Armand Amar, on a coupé une partie, surtout du second mouvement, pour que ça soit que 13 minutes et non pas 18 minutes du concerto en entier. Poi ho rilavorato assieme a un compositore, Amar, che ho lavorato sulla sinfonia per renderla meno lunga di quella originale che era di 18 minuti e per renderla di 13 minuti. Non so se l'ho letta io questa cosa, però ti faccio una domanda. Il protagonista arriva, Filippov arriva a Parigi con questo senso di doversi riscattare, quindi una ricerca di una verità. E un po' ci ho visto anche una possibilità di risoluzione di un passato che non è mai stato, appunto, di cui non è riuscito mai ad ammettere i propri errori. Quanto questo rientra con la storia della Russia, perché poi tu in ogni film hai utilizzato una grande capacità anche di denuncia degli errori dei popoli, anche nelle disgrazie, e quindi mi domandavo se questa sua espiazione fosse anche il racconto di un popolo. C'est à la fois très spécifique russe, à la fois très spécifique des pays de l'Est, È vero che è molto identitario, molto legato alla Russia e ai paesi dell'Est, et à la fois c'est aussi universel. ma anche universale. Parce que là, à travers ce personnage, ce qu'on raconte, c'est des destins humains qui ont été mis à genoux, Perché attraverso questa storia, attraverso questo personaggio raccontiamo dei destini umani che sono stati messi in ginocchio et par la dictature,
attraverso la dittatura, a colpa della dittatura. Et l'histoire de cet homme, c'est comment il essaie de se remettre debout. E la storia di quest'uomo è come lui riesce a rimettersi in piedi, a rialzarsi. Donc c'est à la fois spécifique à ces pays-là, Quindi è sia legato intimamente a questi paesi, mais c'est aussi le message que je voulais donner par rapport à l'humanité entière, ma è anche il messaggio che io volevo dare rispetto a tutta l'umanità, que c'est beaucoup mieux de ne jamais rester à genoux, che è molto meglio non restare mai in ginocchio ma alzarsi in piedi, comme vous le faites avec le cinéma. come voi state facendo con il cinema. Il faut toujours se mettre debout. Bisogna sempre alzarsi in piedi. Grazie mille. Mi domandavo se dal tuo punto di vista Parigi rispetto alla Russia e tanti altri paesi, quindi la Francia, ma anche penso come la Francia da altri paesi europei, rappresentano ancora i paesi della possibilità, perché qui vediamo un popolo che scappa da una Russia contemporanea che porta ancora le ferite della Russia del passato, ma che in realtà anche questa viene condannata, perché poi anche la Russia in cui vivono loro è una Russia in difficoltà e piegata, mentre Parigi o comunque appare una possibilità. Non, mais tout le rapport que je disais en blaguant, c'est le rapport entre les barbares de l'Est et les civilisés de l'Ouest. Quindi quando facevo la battuta del rapporto tra i barbari dell'Est e i civilizzati dell'Occidente, Moi, je suis un barbare de l'Est. io sono un barbaro dell'Est, Mais je crois que la Russie, même aujourd'hui, c'est un pays extraordinaire et le peuple russe est un peuple extraordinaire. ma penso che la Russia anche di oggi sia un paese straordinario e il popolo russo è un popolo straordinario. Et il ne faut pas confondre avec la politique de la Russie d'aujourd'hui. E quando parlo di popolo non bisogna confonderlo, non bisogna fare confusione con la politica russa di oggi. C'est une des plus grandes cultures du monde, Quella russa è una delle più grandi culture del mondo, qui a donné à l'humanité parmi les plus grands génies dans tous les domaines, che ha regalato al mondo tra i geni più grandi che ci siano mai stati, qui après n'ont pas eu la chance d'avoir la démocratie. che purtroppo non hanno avuto la fortuna di vivere la democrazia. Mais le film raconte comment ces génies de l'Est viennent rencontrer la richesse et la démocratie de l'Ouest. Et que peut-être ça aussi, il faut créer un dialogue beaucoup plus fort et se nourrir les uns les autres. Ma questo film racconta come questi geni dell'Est a un certo punto incontrano e scoprono la ricchezza e la democrazia dell'Occidente e si parla di come questi due popoli, queste due realtà si incontrano e devono imparare l'uno dall'altro. Pour raconter une histoire personnelle, E per parlarvi di un esempio personale, quand moi je suis arrivé la première fois à Paris, je me suis évadé de Roumanie quando sono scappato, andato via dalla Romania e sono arrivato per la prima volta a Parigi, dans les années 80. erano gli anni '80, C'était l'hiver, le 4 décembre, era inverno, era il 4 dicembre. et j'arrivais à Paris, il y avait toutes les décorations de Noël. Sono arrivata a Parigi ed era tutta addobbata con le decorazioni Il y avait des natalizie. lumières partout, c'était merveilleux, c'était un conte de fées. C'erano luci dappertutto, era veramente una realtà incredibile, mi sembrava di essere in una fiaba. Et moi je m'évadais de Bucarest où tout était dans le noir, il n'y avait pas d'électricité. E io arrivavo da Bucarest dove era tutto nero, tutto buio, non c'era neanche elettricità. Et Paris m'a paru presque un dessin tellement c'était beau. E Parigi mi è sembrata quasi un disegno da quanto fosse bello. Et pourtant, c'est entre ce que j'étais moi du noir avec Paris des lumières que ça a fait ce que je suis devenu. Donc c'est le dialogue des deux. E io sono veramente il frutto del dialogo tra le due realtà. Io arrivavo dal nero, dal buio di Bucarest e mi sono sposato con le luci di Parigi. E questo sono io. Hai più volte affrontato dei temi entrando nelle credenze oppure nelle tradizioni dei vari popoli, anche in Train de Vie, negli altri film riesci a raccontarli senza retorica ma mostrandoli nei loro lati più positivi. Lo vediamo anche nella comunità nomade che poi gestisce l'aeroporto in maniera divertente,
ma poi si ripropone come soluzione all'interno del concerto, nella preparazione del concerto. Mi domandavo come entri all'interno di questi popoli, al di là della comunità Rom, che magari è stato più semplice perché fa parte anche più del tuo paese, però dalla Russia, ma anche nelle deportazioni hai raccontato dei momenti con un'attenzione, appunto, come ho detto prima, senza retorica. Il y a deux questions pour moi. Ci sono due questioni, due cose. Une, en général, j'adore voyager d'une identité et d'une culture à l'autre, même quand je ne les connais pas. Da una parte mi piace viaggiare e scoprire varie identità, passare da una cultura all'altra, anche quando non conosco queste culture. Parce que j'adore me documenter énormément avant de faire un film, de voyager, de vivre avec les gens dont je vais parler. Perché quando realizzo un film mi piace, ho bisogno di documentarmi, di assimilare informazioni sulle comunità, le persone, i popoli di cui andrò a parlare. Et c'est le voyage le plus beau de ma vie, d'aller rentrer dans la subjectivité des autres. E il viaggio più bello della mia vita è quello di riuscire ad arrivare nella soggettività delle persone, nella soggettività degli altri. Et que nous, les cinéastes, on sait avant qu'on peut toujours rater les films. Qu'à la fin, les films peuvent toujours être mauvais. E noi cineasti sappiamo sempre da subito che un film può essere anche un insuccesso. Mais si au moins on fait ce beau voyage à travers la subjectivité des autres, au moins on a gagné ça. Ma se almeno prima facciamo questo bel viaggio nella soggettività, nell'identità degli altri, almeno abbiamo vinto qualcosa. Et de l'autre côté, les Gitans, effectivement, j'ai passé mon enfance dans un petit village en Roumanie où il y avait énormément de Gitans et les gens du village disaient « faut pas que tu ailles les voir parce qu'ils volent les enfants ». E per quanto riguarda i gitani, è vero, io arrivo da un piccolo villaggio della Romania dove c'era una piccola comunità gitana da cui i grandi mi dicevano di stare lontano perché mi raccontavano che loro rubavano i bambini. Et je suis devenu ami avec eux. Et on a fait des chansons ensemble, on a joué au football ensemble, on a fait plein de choses ensemble. E io invece ci sono diventato amico, abbiamo cantato insieme, giocavamo a calcio insieme, sono diventati dei miei amici. Donc je peux dire que je connais assez bien les Gitans. Quindi posso dire che conosco abbastanza bene questo popolo gitano. Hai sempre affrontato il tema della dittatura con ironia, hai utilizzato l'ironia per contestare, raccontare e anche condannare la dittatura, ma adesso le dittature sono un po' cambiate, abbiamo delle nuove forme di dittature che sono spesso populismi sfrenati. La Francia l'ha, diciamo, sfiorato per un pelo e mi domandavo cosa pensi di queste nuove forme di dittatura e se pensi che siano nuove forme di dittatura in qualche modo. C'est mon avis personnel, moi je crois que la dictature et l'extrême droite et gauche n'ont pas changé, c'est les mêmes. La mia opinione personale è che la dittatura, come l'estrema destra e l'estrema sinistra, non sono cambiate. Malheureusement, c'est les mêmes, exactement les mêmes signaux et les mêmes conditions avec deux petites différences qu'il y a 80 ans. Sono veramente le stesse di 80 anni fa. Même s'il y a eu deux révolutions, il y a eu la révolution numérique entre-temps et la globalisation. C'est les seules choses qui ont changé. Le reste, la crise économique, le chômage, l'immigration, tout ça c'est la même chose. Le uniche due cose che sono cambiate in questi anni sono la rivoluzione digitale e la globalizzazione, ma per il resto la crisi economica, la disoccupazione sono delle cose che c'erano anche prima e non sono cambiate. Et c'est d'autant plus triste. E ancora più triste parce qu'en 80 ans on a fait des progrès énormes dans plein de domaines. In 80 anni in tantissimi settori ci sono stati dei progressi, degli avanzamenti enormi. Mais on n'a fait aucun progrès au niveau de l'esprit philosophique pour combattre cette maladie qui est le fascisme et la haine de l'autre et le nazionalisme. Ma non c'è stato nessun progresso verso la lotta contro il fascismo e l'odio verso l'altro. On a exactement les mêmes réflexes qu'il y a 80 ans. Ci sono gli stessi riflessi di 80 anni fa. C'est terrible. Ed è orribile.
Mais on va se moquer, on va rire d'eux aussi. Ma possiamo prenderli in giro e ridere di loro, almeno. Se ci sono domande dal pubblico noi siamo molto felici di far girare il microfono, quindi se c'è qualche primo coraggioso partiamo, vai. Bonsoir. Bonsoir. Volevo sapere, lei ha utilizzato questi attori straordinari e sono tutti attori russi, immagino, dalla pronuncia li ha incontrati lì in Russia. Com'è stato il rapporto con loro? Com'è stata questa avventura? Come dire, insomma, vedo che il film è anche divertente, come dire, c'è questa ironia, immagino che lei, insomma, ci sono stati degli episodi divertenti, non so come dire, degli episodi divertenti. Com'è stato il rapporto con loro? Les acteurs m'ont été imposés par Brezhnev. Gli attori mi sono stati imposti da Brezhnev. Da Brezhnev. Non, non, c'est une blague. No, non è vero, neanche questo. C'est mon sketch. Non, effectivement, j'ai été à Moscou et on a fait un casting pendant un mois et on a vu les plus grandes stars. Ces trois-là, même les quatre avec la femme, Anna, c'était très grandes stars à Moscou. Quindi sono stato a Mosca per un mese e ho fatto un casting lì e ho scelto alcuni attori, di cui 4 che sono veramente 4 star importantissime in Russia. Et par exemple, celui qui joue Andrei Filipov, c'est une des plus grandes stars. C'est comme Depardieu en France, tout le monde le reconnaît dans la rue. L'attore che personifica Filipov è una star incredibile in Russia, è l'equivalente di Depardieu in Francia. Donc il y a eu plein d'épisodes rigolotes, même au casting, parce qu'il me disait mais qui es-tu de venir faire des essais avec nos stars russes? Et j'ai dit il faut quand même faire des essais, vous n'allez pas faire le film sans essais. E durante il casting ci sono stati effettivamente dei momenti molto divertenti, perché quando sono arrivato mi dicevano ma chi sei tu per venire a chiedere di poter far recitare degli attori così importanti, e io ho detto no, lo voglio fare lo stesso. Et un exemple très drôle, c'est que celui qui joue le KGBiste, qui est un des plus grands acteurs de théâtre, n'avait jamais joué la comédie de sa vie. E un altro episodio che è divertente è che l'attore che impersonifica il personaggio funzionario del KGB non aveva mai avuto un ruolo comico in vita sua. Et il m'a dit non, moi je peux pas être drôle. E mi ha detto no, io non riesco a essere simpatico. Et il a été très drôle. Ma in realtà è stato molto simpatico. Et après, ce qui était aussi intéressant, c'était le rapport entre l'école des acteurs russes et français. Et ça, c'était très drôle aussi. Parce que c'est deux manières de jouer très différentes. Un'altra cosa molto interessante e molto divertente è stato vedere il rapporto degli attori che venivano da una scuola di recitazione russa e quelli che venivano dalla scuola di recitazione francese. Perché l'effetto è stato molto divertente. Et la première répétition, puisque je répète pendant un mois avec les acteurs, la première répétition, il y avait les 3 acteurs russes et François Berléand, le directeur du théâtre français. E durante la prima prova, quando c'è una scena dove ci sono queste 3 grandi star russe e l'attore francese che impersonifica il direttore del teatro Châtelet. Et les 3 acteurs russes, même, ils étaient très imposants physiquement, ils essayaient de l'écraser pour dire nous, l'école russe, on est les meilleurs. E i 3 attori russi, anche, che hanno un aspetto anche molto imponente, cercavano di schiacciarlo per fargli vedere che loro arrivavano dalla scuola russa. Et le pauvre Berléand, il était tout seul et petit. E il povero Berléand, l'attore francese, era da solo, così tutto piccolo. Mais il les a fait tellement rire qu'ils sont devenus tout de suite amis. Ma li ha fatti ridere così tanto che sono diventati subito amici. Mais moi, j'adorais regarder les styles différents de jeu. C'est des styles complètement à l'opposé l'un de l'autre. Les Russes jouent beaucoup avec tout, avec le corps, avec la voix, et les Français, c'est très économique. Ma mi è piaciuto tantissimo, mi sono divertita tantissimo a vedere questo rapporto tra la scuola russa, il modo di recitare di questi attori russi molto imponente, utilizzano tutti i gesti, molto il corpo, la voce e il modo completamente diverso dei francesi.
Altra domanda? Una domanda, volevo sapere, questo film ha avuto successo in Russia e in quali altri paesi ha avuto più successo? Non lo so, beaucoup de pays, Molti paesi. beaucoup, toute l'Amérique latine, In America Latina, au Japon énormément, moltissimo in Giappone, en Allemagne, en France. En France, il y a eu 2 millions de spectateurs. abbiamo ottenuto 2 milioni di spettatori. En Roumanie, bien évidemment. In Romania ovviamente, Et Canada. Et aux États-Unis, on était nominé au Golden Globe. in Canada e negli Stati Uniti dove siamo stati nominati per i Golden Globe. Donc je sais pas. Voilà. Et en Russie, oui. En Russie, il y a même une belle anecdote. E in Russia sì, è vero, abbiamo avuto molto successo e c'è un aneddoto legato a questo. Quand on a fait la première projection en Russie avec beaucoup de public, Quando abbiamo fatto c'è stata la prima proiezione in Russia, c'era moltissimo pubblico et ils sont tous venus après vers nous parler, aux acteurs et à moi. e poi tutto il pubblico si è avvicinato a noi per parlare con me, per parlare con gli attori. Et ils m'ont parlé pendant un quart d'heure en russe. Mi hanno parlato in russo per un quarto d'ora Et moi, je les écoutais. e io li ascoltavo. Et au bout d'un quart d'heure, je leur ai dit, mais je parle pas russe. E dopo un quarto d'ora gli ho detto, scusate ma io non parlo russo. Et ils croyaient que j'étais russe. E loro credevano fossi russo. Et il paraît qu'ils m'ont dit qu'ils ont reconnu des rues de Moscou, E mi hanno detto che sembrava avessero riconosciuto dei russi di Mosca, alors que j'ai tourné quasiment tout Moscou à Bucarest. mentre ho girato quasi tutte le scene di Mosca a Bucarest. Sì, buonasera. E ecco la scena dello zingaro che suona il violino e lei ascolta, chiaro, bellissima sempre, è un classico per intrattenere, bello, no? Cioè, ma io volevo passare alla questione del razzismo in generale. Assistiamo quotidianamente a scene, chiunque penso, in cui c'è una intolleranza di fondo da parte in generale, sono italiano e comunque sia, emerge, non c'è niente da fare, emerge. Ora, dal punto di vista di un cineasta, di tutto quello che stai raccontando, il rispetto della condivisione, bella parola, condividere, non solo su Facebook, volevo da te una piccola, mi fermo se no comincio io a parlare, una piccola considerazione per svegliarci, perché per quello che mi riguarda a volte ci sono dei delinquenti dappertutto, chiaro, in qualsiasi, per cui non è che il buonismo deve arrivare a tutti quanti a cogliere tutto, ma la nostra cultura sta facendo emergere qualcosa che sembrava andato via. Grazie. Je vais vous raconter 2 histoires. Per rispondere racconterò 2 storie. J'ai eu la chance de grandir en Roumanie avec des parents intellectuels. Ho avuto la fortuna di crescere in Romania, figlio di 2 genitori intellettuali. Mon père était journaliste Mio padre era giornalista et ma mère éditrice de livres. e mia madre era editrice di libri. On avait des très grandes bibliothèques à la maison Avevamo delle librerie enormi a casa, et des bibliothèques très profondes. grandissime e molto profonde. Pourquoi profondes? E perché profonde? Parce que comme c'était une dictature, Perché visto che vivevamo la dittatura, devant il y avait les livres autorisés davanti c'erano i libri autorizzati et derrière cachés les livres interdits e dietro nascosti c'erano i libri proibiti qui venaient du monde entier. che arrivavano da tutto il mondo. J'ai beaucoup appris à lire les livres interdits. Ho imparato molto a leggere dai libri proibiti Et j'ai eu la chance, comme je vivais entre guillemets dans une prison, parce qu'on n'avait pas le droit de voyager, e ho avuto la fortuna quando vivevo in una prigione tra virgolette perché noi non avevamo il diritto di viaggiare. j'ai été éduqué avec la curiosité de l'autre, Ho avuto la fortuna di essere educato alla curiosità verso l'altro jamais la peur. e mai alla paura. Pour moi, l'autre était un rêve.
Per me l'altro è un sogno, parce que j'étais enfermé. perché io ero stato rinchiuso, imprigionato. Aujourd'hui, on doit revenir au rêve de l'autre et non pas à la peur de l'autre. Oggi dobbiamo tornare a questo sogno dell'altro e non alla paura dell'altro. En espérant qu'il ne faille pas retourner en prison pour être capable de rêver de l'autre. Sperando che non mi tocchi tornare in prigione per poter sognare l'altro. Donc je sais, on le sait tous, la société est malade. Sappiamo tutti che la società è malata. Il y a une autre histoire que je raconte beaucoup par rapport à la peur des terroristes qui arriveraient de Syrie et d'Irak. E c'è un'altra storia che racconto rispetto alla paura dei terroristi che dovrebbero arrivare dalla Siria e dall'Iraq. Pendant la Deuxième Guerre mondiale, Durante la Seconda Guerra Mondiale il y a eu beaucoup de réfugiés anti-nazis qui venaient d'Allemagne, qui se réfugiaient en France. ci sono stati moltissimi rifugiati antinazisti che arrivavano dalla Germania per rifugiarsi in Francia C'était des Allemands, ed erano dei tedeschi parmi eux des génies de la culture allemande. e tra loro c'erano dei geni della cultura tedesca, Marc Ernst, beaucoup de grands noms. dei nomi grandissimi, Ernst. Avec le regard d'aujourd'hui, avec le recul de l'histoire, E con lo sguardo di oggi, quindi facendo un passo indietro, guardando la storia, est-ce qu'on dirait aujourd'hui on n'aurait pas dû les laisser venir en France? oggi diremmo non avremmo dovuto lasciarli venire in Francia? Parce qu'on sait aujourd'hui qu'avec tous ces réfugiés, il y a eu aussi des espions nazis. Perché noi sappiamo oggi che con tutti questi rifugiati ci sono state anche delle spie naziste. Mais je crois qu'on a bien fait de laisser venir les réfugiés anti-nazis. Ma credo che abbiamo fatto bene a lasciare entrare i rifugiati antinazisti. Donc aujourd'hui, on doit faire la même chose. E oggi dovremmo fare la stessa cosa. Dans un autre film que j'ai fait qui s'appelle Va, vie et deviens, In un altro film che ho realizzato che si intitola Va, vie et deviens, il y a un personnage d'un grand-père c'è il personaggio di un nonno qui dit à son petit-fils, che dice al nipote: sans risque, il n'y a pas d'amour. senza rischio non c'è amore, Alors, vaut mieux risquer. allora è meglio rischiare. Buonasera, posso parlare la nostra lingua materna? Se il Sì, pubblico è però d'accordo? chi le traduce? Sempre io. Ah, Prima ok. faccio una domanda rumeno e dopo in italiano, perché mi sembra giusto se contri un paese straniero, un tuo paesano, no? Cum v-a venit în minte să includeți țiganii? Adică au fost la începutul filmului proiectul să-i aveți inclus țiganii sau, mă scuzați că zic țigani, etnia romă, sau v-a venit atunci ideile să, nu știu cum să vă zic, cum a fost în proiect filmul? E la traduzione? Come vi è venuto, no, il progetto per questo film era dall'inizio mettere i zingari in mezzo o no? Com'era? O vi è venuto così in mente quando stavi girando, non lo so, prima di fare una prova, non lo so, perché il momento è stato veramente divertente, cioè molto divertente, a parte la fine che è finito con grande emozione, perché tutti quanti avevamo la nostra emozione, e poi un consiglio, è meglio di fare non meglio, un consiglio di fare anche lei la vostra storia, un film proprio della vostra storia, perché quello che raccontavi, lei racconta sempre in tutti i festival, mi ricordo anche 3 anni fa a Ventotene, che sempre parla della Romania, che la Romania non ci sta un film, però lei sempre parla della Romania. Grazie e buona serata. Merci beaucoup. Oui, les gitans sont dans 3 de mes films, je crois, donc ça vient d'une manière inconsciente et amoureuse, si je peux dire. È vero che gli zingari ci sono in 3 dei miei film e questo viene in modo un po' inconscio, se vogliamo, e molto appassionato da parte mia. Je suis juif et les juifs et les gitans, on a eu des destins communs souvent le long de l'histoire. Io sono ebreo e ebrei e zingari hanno avuto un destino comune se guardiamo la storia.
Donc dans ce film-là, comme dans Train de vie, comme dans Trahir, mon premier film, il y a toujours eu les gitans qui ont eu à peu près la même trajectoire que les juifs, en tout cas que mes personnages. E nei miei film, in questo film, anche in Train de vie e in Trahir, che è il mio primo film, gli zingari hanno avuto un po' lo stesso destino, la stessa traiettoria degli ebrei. Et c'est exactement sur la thématique qui me touche beaucoup, c'est ce racisme contre la différence. C'est-à-dire dès qu'il y a quelqu'un de différent, on essaie de s'en méfier. E il tema del razzismo è una cosa che mi tocca nel profondo, il fatto che la paura dell'altro, che quando siamo di fronte all'altro tendiamo sempre ad allontanarci da lui, è qualcosa che per me è molto importante. Et effectivement, la scène dont parlait le monsieur avec le solo de Paganini joué par le gitan est exactement ce que je voulais dire. On ne s'attend pas d'un gitan qui puisse jouer un des morceaux les plus difficiles pour le violon. E la scena che ha ricordato il signore che ci ha fatto la domanda, dove questo zingaro suona questo pezzo di Paganini, era esattamente quello che volevo dimostrare, il fatto che nessuno si aspetterebbe da uno zingaro che sia in grado di suonare un pezzo del genere. Et pour tout vous dire, l'acteur qui est un des plus grands violonistes gitans de musique gitane, E per dirvi un'altra cosa, questo attore, che è uno dei più grandi attori zingaro di musica gitana, il ne sait pas lire les notes, il n'a jamais joué de la musique classique, non sa leggere la musica, non ha mai suonato musica classica, mais il a appris Paganini à l'oreille et il a joué aussi bien qu'un très grand violoniste. ma ha imparato Paganini ascoltandolo e l'ha suonato come un grandissimo musicista. Ciao, allora io intanto ti faccio i complimenti per il film, io l'avrò visto 10 volte, è un capolavoro, Sei un capolavoro. tu? Ah. Sì, sono io, Sì. sono io. E volevo chiederti appunto il rapporto che hanno avuto gli attori con la musica, con gli strumenti musicali. La plupart des membres de l'orchestre sont des musiciens, Quindi la maggior parte dei membri dell'orchestra sono dei veri musicisti, pas les acteurs principaux. non gli attori principali. Donc, les acteurs principaux ont eu des coachs pendant 3 mois. Gli attori principali hanno avuto una formazione con dei coach per 3 mesi. Comme dans tous mes films, pendant les répétitions, il y a une usine. Come in tutti i miei film, durante le prove c'è una sorta di fabbrica, di officina. Tu vas dans une chambre, il y a répétition de violon. Se entri nella prima stanza ci sono prove di violino, À une autre chambre, il y a la répétition de chef d'orchestre. in un'altra sala sono le prove del direttore d'orchestra che Dans si une autre esercita. chambre, le violoncelle. In un'altra stanza sono le prove di Et violoncello. dans d'autres chambres, les musiciens qui apprennent à faire les acteurs. E in un'altra stanza ci sono i musicisti che imparano a fare gli attori. Donc voilà, la majorité, on a essayé d'être musicien pour ne pas avoir à travailler trop avec tout le monde. Ma è vero che la maggior parte dei membri dell'orchestra erano già dei musicisti per non dover insegnarlo a troppe persone. Mais pour rendre les choses compliquées, Ma per rendere le cose ancora più complicate, les musiciens viennent de France, de Roumanie et de Russie. i musicisti vengono dalla Francia, dalla Romania e dalla Russia. Donc sur le tournage, c'était la tour de Babel. Quindi durante il set è stato veramente una torre di Babele. Buonasera. Volevo sapere soltanto una cosa, per quale motivo, con quale criterio è stato scelto il concerto di Tchaikovsky per imperniare il film su questo pezzo bellissimo? Je crois qu'on a enregistré ma réponse, si on peut mettre la bande. Penso che la mia risposta sia stata già registrata, quindi se vogliamo farla partire. Non, la vérité c'est que Tchaïkovski m'a appelé. La verità è che Tchaikovsky mi ha chiamato Il m'a dit je suis au chômage. e mi ha detto: sono disoccupato, T'as pas quelque chose pour moi? non hai qualcosa da farmi Et je fare? lui ai dit viens, E gli ho detto: vieni, on trouvera. troviamo qualcosa da farti fare. Il y a 3 spectateurs qui n'ont pas aimé la réponse.
Sono 3 spettatori a cui non è piaciuta la risposta. Grazie. Allora io ringrazio Chiara per averci Grazie aiutato a lei. e naturalmente Radu. Sinon, il y a une projection demain. Demain, une projection très importante, Alla Casa del Cinema alle ore 21. à l'heure 21. Un très grand court-métrage de 15 minutes. Il faut absolument que vous veniez. Cortometraggio di 15 minuti, dovete andarci per forza. Merci. All'interno di un festival. Sì, all'interno dei festival. Africa. Roma Africa Film Festival. Je vous invite. Allora, ancora Venite a grazie vedere il all'Istituto. cortometraggio. Allora, grazie a Chiara, all'Istituto francese, a Radu per essere venuto qua. Un ultimo applauso e un ultimo inchino direi.